Viene, se voi parcai osti non ero... Ma che c'era io? Noi? Ma ostia, potete dirlo? Voi li c'era ai piedi? Ecco per voi, Federico... ...dicolo gioco su Santa apre... ...la spirata delle nostre... ...dicolo... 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 ...sacrime... ...giovanni ...dietro venete... ...ma la piira... Faccio un grande uno, pesano. Arriva il peccato, gli amici. E' vero il che? E' vero il che? Sto a me, Vittorio Corradini, che c'è il suoi sto?